380 di Calcio Parlando in questo lunedì dedicato ai posticipi live per quello che riguarda la Serie B e poi ai resoconti della massima serie. Il benvenuto è firmato Daniele Madasi e Adriano Ancona. Ripartiamo subito dalla notizia fresca, perché la Juventus attraverso proprio profilo Twitter e poi anche attraverso il proprio sito internet ha reso noto la conferma che Antonio Conte resterà alla guida dei bianconeri anche per la stagione 2014-2015. Una nota, Adriano, abbastanza particolare, perché c'è da dire che Conte di fatto ha ancora un contratto in essere che andrà proprio a scadere nel giugno del 2015. Diciamo che questa nota della società bianconera è andata un po' a tranquillizzare l'ambiente, a dire Conte rispetterà il contratto, vedremo poi nel caso se ci sarà anche il rinnovo. Quindi diciamo così finisce quasi con una via di mezzo la diatriba sul fatto se Antonio Conte è serbo o meno, è rimasto sulla panchina della Juventus, e diciamo che già ieri mattina avevamo dato un po' in l'anticipazione, perché avevamo parlato di alcune voci, avendo seguito anche la gara dallo Juventus Stadium, avevamo detto che Conte sarebbe rimasto sulla panchina dallo Juventus, per cui quantomeno possiamo dire che le nostre fonti, Adriano, di calciomercato, che spesso e volentieri ci fanno fare bella figura, anche in questo caso già dalla mattinata di ieri ci avevano permesso di anticipare che Conte sarebbe rimasto sulla panchina della Juventus. Così è, vedremo poi se ci sarà anche quel famoso rinnovo contrattuale, quindi con la firma di un eventuale triennale fino ad arrivare quantomeno al 2018. Però possiamo dire che la Juventus campione d'Italia, quota record, ricordiamo 102 punti, nuovo record assoluto a livello europeo per quello che riguarda i campionati a 20 squadre a girone unico, quindi non multipli gironi con campionati magari a 12 squadre come quello del Celtic che portò gli scozzesi a quota 103 punti, quindi si è Adriano, diciamo così, messo un tassello importante in questa serata a chiudere un po' quello che era stato tutto il discorso della vittoria del campionato da parte della Juventus. Rispettati i tempi, se vogliamo, perché è vero che la Juve ha vinto lo scudetto già da un paio di settimane, però il campionato è finito ieri, quindi come si conviene in questi casi è anche giusto attendere la fine della stagione ufficiale ieri con l'ultima partita e poi andare ad affrontare i discorsi di calciomercato. Ovviamente, come spesso succede in questi casi, il primo nome è quello dell'allenatore. La cronologia di questo pomeriggio cominciato poco dopo le 17 con l'incontro tra Antonio Conte e il presidente della Juventus Andrea Agnelli, che si è prolungato ovviamente fino all'ora di cena. Mezz'ora fa l'annuncio ufficiale per quel che riguarda la Juventus, il quarto anno di Conte sulla panchina juventina. Ha sempre vinto lo scudetto dal suo arrivo nell'estate del 2011. Conte ha riportato lo scudetto a Torino, 3 tricolori di seguito, e adesso anche l'incontro positivo con la dirigenza della Juve avvenuto in sede, quindi anche tutti i dubbi che sono stati sciolti. Conte, che è vero aveva un contratto in essere, o meglio ha ancora un contratto in essere con la società campione d'Italia per un altro anno. Chiaro che però non si voleva arrivare alla naturale scadenza con il dubbio, quindi l'ultima stagione da vivere con un tecnico in scadenza di contratto. Al di là di questo, Conte rimane alla Juventus per dare, vedremo, la scalata all'Europa. Juve che ha conquistato lo scudetto, come tra l'altro è sempre successo regolarmente nell'anno dei mondiali. Guardavamo questa curiosa statistica dal 94 in poi, perché nel 98, nel 2002, nel 2006, anche se poi c'è stata la revoca dello scudetto da parte della federazione, e adesso, con l'eccezione ovviamente del 2010. Quindi questa curiosità anche legata alle stagioni in cui la Juve è diventata poi campione d'Italia. Ieri la consegna della Coppa a Torino, nella partita vinta contro il Cagliari 3-0 in questa ultima giornata, che è stata un po' quella dei festeggiamenti. E da segnalare anche ieri la coreografia a favore dell'allenatore juventino allo Stadium: senza di te non andremo lontano, perché sei il migliore e la Juve nel cuore. Questo, diciamo,
il messaggio che avevano mandato i tifosi juventini. Diciamo che oggi la Juventus ha risposto. Abbiamo detto dello scudetto record bianconero, poi di sicuro andremo a parlarne anche nella seconda parte di trasmissione. La quota record di 102 punti, quindi a livello italiano ed europeo, poi soprattutto anche le 33 vittorie in campionato, e poi il record anche per quello che riguarda il discorso delle vittorie interne, 19 su 19, 54 punti su 54, quindi superati sia il record dell'Inter di Mancini che poi del Milan di Ancelotti. Il campionato della massima serie che si è chiuso ieri, diciamo così, con il dramma sportivo del Torino, che con Cerci ha sbagliato un incredibile rigore al minuto 94, e così ad andare in Europa League, oppure diciamo così a tentare di giocare la fase girone dell'Europa League a partire dal secondo turno preliminare sarà il Parma di Donadoni. Questo ha detto alla fine, diciamo così, il campionato, che vede poi il Milan fuori dalle coppe europee, quindi oltre al Manchester United in Inghilterra anche un'altra squadra come il Milan non giocherà l'anno prossimo le coppe europee. Formazione rossonera che oggi ha diciamo così ufficializzato, quindi dato via la presentazione della nuova sede. C'è stato oggi il cosiddetto taglio del nastro, quindi aperta la nuova sede di Casa Milan. È stata fatta anche una domanda sul futuro di Seedorf e la vicepresidentessa Barbara Berlusconi ha detto che decideranno suo padre e Cagliani, anche se Adriano ormai sembra già definito il destino di Seedorf, è destinato ad essere esonerato, con un Inzaghi pronto, diciamo così, a ripartire per un Milan che senza Coppa Europea magari potrà l'anno prossimo cercare di riprendersi quelle poste in Champions League che soprattutto anche, come spesso magari detto dal proprio amministratore delegato Gagliani, un po' la casa rossonera, e non soltanto, anche per la suoneria particolare che ha la D rossonero sul proprio telefonino. Al passo d'addio Clarence Seedorf dopo la vittoria, in ogni caso ieri, contro il Sassuolo, che ha salutato la stagione da un Sassuolo all'altro, perché la squadra neroverde era stata fatale a Massimiliano Allegri, esonerato dopo quel 4-3 dello scorso 12 gennaio, e ieri ovviamente si è conclusa la stagione, un commiato che, al di là poi del risultato del piazzamento meno, addirittura il Milan ieri per alcuni minuti è stato sesto in classifica finché vinceva e finché il Parma non batteva il Livorno con la contemporanea sconfitta del Torino sul campo di Firenze, però sono piccole sfumature ovviamente. Dicevamo al passo da Dio Seedorf, ma lo è anche Mauro Tassotti. Tra l'altro c'è stata l'intervista di oggi del vice allenatore del Milan, ovviamente una figura storica di questa squadra, però ha tenuto un po' in sospeso anche quello che sarà il proprio destino, da valutare, da decidere il tutto con la società. Però insomma, a quanto pare dopo Braida anche Tassotti lascerà il Milan al termine di questa stagione, ormai tra pochissime settimane. Destini di allenatori che poi vedranno anche l'Udinese definire o meno la permanenza di Guidolin, quindi ancora un altro anno alla guida dei bianconeri friulani, così come Mialovic oramai sembra pressoché convinto di rimanere a Genova con la Sampdoria. Poi vedremo un attimo anche la situazione abbastanza particolare di Mazzari all'Inter, ha un contratto in scadenza anch'esso a giugno del 2015, però diciamo così che forse la dirigenza interista non è tanto convinta di poter rinnovare il contratto allenatore, che quest'anno, diciamo così, non è che abbia fatto proprio assolutamente bene, considerando che l'Inter aveva come unico obiettivo il campionato, non disputando neanche le coppe europee, gli è arrivato quinto, grossa delusione in casa dei nero-azzurro. L'unico felice sembra essere Mazzari, che ieri ha messo in scena un'altra, Adriano permettimi, intervista abbastanza comica in cui è andato ad autoelogiarsi per quanto ha fatto l'Inter, anche se leggendo poi tutti i vari forum e soprattutto dei tifosi nero-azzurri c'è molta delusione per un quinto posto e soprattutto anche per aver perso l'ennesima gara. Certo, probabilmente non contava nulla, però andare a perdere 2-1 contro Chievo Verona forse, diciamo così, non è stato un buon finire di un campionato, soprattutto anche perché l'Inter ieri è andato a salutare 4 protagonisti delle triplete, per cui di fatto non è rimasto più nessuno di quella squadra che soltanto 4 stagioni fa era andato a vincere tutto quello che poteva vincere. Sì, è un saluto inaspettato sotto certi punti di vista per un nome ovviamente su tutti, che è quello di Esteban Cambiasso. La vigilia di Chievo-Inter, l'ultima giornata era stata quella poi che aveva chiarito l'addio anche del centrocampista argentino numero 19 dell'Inter, insieme ovviamente ai connazionali Milito Zanetti
e Walter Samuel. Detto questo, l'Inter non ha certamente chiuso in bellezza la propria stagione dopo il 4-1 rifilato alla Lazio. C'è stata questa sconfitta contro un Chievo che all'Inter quest'anno ha tolto ben 4 punti su 6. Mazzarri sarà di nuovo protagonista, però vedremo se si tratterà di un semplice bilancio di fine stagione come sembra, o magari potrà chiarire qualcosa sul proprio futuro. Mercoledì a San Siro alle 12:30 conferenza stampa per vedere un attimo se potrà, almeno la curiosità va in questa direzione, essere significativo il suo intervento ai fini, ecco, delle valutazioni sul futuro. Ieri Moratti era a Verona e ha speso 2 parole nel dopo partita anche e soprattutto in relazione ai giocatori che lasceranno l'Inter, agli eroi tra gli altri del triplete, che dunque ieri hanno salutato nella partita che l'Inter ha perso 2-1 contro il Chievo. Ecco, per chiudere poi il discorso allenatori, la stessa Lazio dovrà, diciamo così, nei prossimi giorni confermare anche Di Reia sulla panchina della stagione 2014-2015, mentre Montella, diciamo così, dopo qualche uscita a livello mediatico si è convinto a rimanere a Firenze, considerando anche le recenti rinnove contrattuali e soprattutto il fatto che ha questa clausola rescissoria di 7 milioni di euro che avrebbe impedito a molte formazioni poi magari di andare a ingaggiare proprio Montella. Questo un po', diciamo così, per ripartire già con le prime notizie, considerando che il campionato è finito ieri. Si riparte quindi a livello di calciomercato dalla definizione delle panchine, poi come è noto ci sarà tutto il mercato della dirigenza, quindi dei direttori sportivi, poi come consuetudine si passerà alla risoluzione vera e propria delle cosiddette comproprietà e poi, Adriano, entreremo proprio nel vivo del calciomercato, soprattutto a cavallo anche di un'estate caldissima, considerando che si giocheranno i mondiali di Brasile 2014 e soprattutto fra le varie comproprietà quelle che risultano essere un po' più in particolare sono quelle di Quadrado fra Fiorentina e Udinese, con il giocatore destinato alla vendita all'estero, perché si parla di quasi 30 milioni di euro, per cui la Fiorentina di fatto non andrebbe a darne 15 all'Udinese. Altra situazione particolare è quello di Ciro Immobile, da ieri nuovo capocannoniere della massima serie, a metà a livello di cartellino fra Juventus e Torino, è destinato al Borussia Dortmund, si parla di 24 milioni di euro, per cui questi, diciamo così, potrebbero essere già i primi 2 colpi, però colpi in uscita per un mercato, soprattutto, Adriano, anche per una massima serie che andrebbe a perdere già in questo caso 2 importanti protagonisti. Sì, dunque sarà uno degli snodi importanti del prossimo calciomercato, con appunto la leadership acquisita, come ricordavamo, da Ciro Immobile, che ieri non ha giocato perché era fermo per squalifica nella partita di Firenze, e in ogni caso ha mantenuto il suo primato con 22 gol. Non è stato raggiunto nemmeno minimamente da Luca Toni, che ieri col Verona ha rimediato una secca sconfitta per 5-1 sul campo di Napoli, mentre Cerci, verrebbe da dire, si è fermato a 13, avrebbe potuto fare 14 se solo quel rigore fosse finito dentro. Invece Rosati li ha respinto. Il tiro dagli 11 metri ha soprattutto respinto il Torino, sbarrandogli la strada sulla porta, proprio sulla porta dell'Europa League, ma ne parleremo perché avremo molto da dire in questo senso nella seconda parte di trasmissione, con il discorso legato all'Europa e alla prossima stagione, che non è così lontana in questi termini qua, perché sicuramente le valutazioni sono anche molteplici in relazione all'avvio della prossima Europa League, con il turno preliminare e molti interrogativi per il momento. Chiudiamo il capitolo Serie A, ma è destinato ad essere... Sì. Assolutamente, scendiamo di categoria con la stretta attualità, perché si stanno giocando questa sera 2 posticipi della giornata numero 40. Si è già giocata una gara a Bari, dove la formazione di casa ha vinto la 5ª sfida consecutiva, superando 1-0 il Cittadella grazie a un rigore di Martinez, e quindi la formazione pugliese che si riporta, diciamo così, in zona playoff, mentre adesso si sta giocando in diretta Latina, l'altro posticipo fra Latina e Siena. Sì, è un Bari che ha vinto tra le polemiche del Cittadella, perché
il gol a 10 minuti dalla fine, siglato da Lugo, è scaturito da un calcio di punizione che non c'era, è stato anche ammonito Rigoni, quindi Cittadella che urla di rabbia alla sua seconda sconfitta consecutiva dopo quella rimediata in casa col Palermo. E attenzione perché sono parecchi gli spunti che possiamo trarre, in quanto sul fondo classifica questo secondo stop consecutivo dei Veneti può aprire magari diversi ragionamenti. C'è sicuramente un ritmo non ottimale che le squadre là dietro stanno prendendo, ma capiremo tra un attimo anche con un'analisi dettagliata. C'è l'Empoli che addirittura potrebbe essere promosso questa settimana, domenica si gioca sul campo proprio di Cittadella e ci sarà soprattutto l'incrocio tra Cesena e Latina. Capiremo cosa farà la squadra laziale nella gara di questa sera dopo che Cesena ha espugnato Reggio Calabria. Ovviamente l'incrocio può essere qualcosa di benevolo per l'Empoli impegnato in una partita, anche se in trasferta oggettivamente un po' più facile. Intanto andiamo a salutare Riccardo Guglielmetti, corrispondente per il Corriere dello Sport da Novara. Ciao Riccardo, buonasera. Sì, ciao Adriano, buonasera a voi tutti. Dunque andiamo con quello che ovviamente è legato alla stretta attualità, perché c'è una situazione di fondo classifica da esaminare, come dicevamo. Ovviamente da pochi minuti è finita la partita del Cittadella, che ha perso, anche se con questa coda polemica sul campo di Bari, 1-0. Seconda sconfitta consecutiva del Cittadella, può riaprire, se vogliamo, i giochi anche per quella che è una zona play-out in cui il Varese sta letteralmente sprofondando, e sabato sarà proprio di scena a Novara in questa sorta di spareggio thrilling per evitare la retrocessione diretta, verrebbe a dire, perché poi anche il Padova vincendo può essersi concesso questo barlume di speranza proprio in previsione dell'incrocio tra Novara e Varese. Sì, ormai 180 minuti alla fine di questo campionato di Serie D, è davvero un finale thrilling, come hai detto tu, perché questa sera il Cittadella ha perso, sabato ci sarà questo scontro diretto alle 6 tra il Novara e il Varese, e poi la vittoria del Padova in casa col Pescara, che penso abbia portato tanta fiducia all'interno della squadra veneta. Io ti dico, nonostante il distacco, il Padova lo vedo ancora pienamente in corsa per i play-out. C'è un gap, diciamo, abbastanza importante che lo separa dal Novara e dal Varese, però una sconfitta, diciamo, di Novara o Varese, una delle due, e una vittoria dei Veneti potrebbe sicuramente riaprire il discorso. Sabato ci sarà questa sfida decisiva. Il Novara arriva da una sconfitta, quella in trasferta di Empoli, dove però secondo me la squadra di Aglietti ha dato segni di vitalità rispetto alle ultime partite giocate in trasferta. Mi ricordo ad esempio Modena, dove la squadra azzurra non è entrata praticamente in campo nella ripresa, oppure partite come Cesena o anche quella di Lanciano. Con l'Empoli invece si è visto un Novara diverso. È vero, il tabellino alla fine recita 3-1, però gli azzurri sono stati abbastanza in partita. Poi c'è stata quell'occasione di Lazzari nel finale, è anche vero che con i mano si va tanto lontano, però sicuramente c'è stata una reazione importante della squadra dopo la debacle con il Modena. Dall'altra parte arriva un Varese che sicuramente è ancora il dente avvelenato dopo la sconfitta interna con il Brescia, una sconfitta che ha pesato tanto per la squadra lombarda e che sicuramente cercherà una rivincita al Piola sabato pomeriggio alle 18, e quindi sarà veramente una sfida decisiva per il proseguo del campionato a soli 180 minuti dalla fine. Sono indicazioni, se vogliamo, interlocutorie, quelle che possono scaturire dalla regular season, Riccardo, perché faccio questo esempio. Io ricordo che 2 anni fa il Varese, che aveva tutt'altra classifica, ovviamente lottava per la promozione, giocò a Verona contro l'Hellas in quello che era una specie di assaggio dei playoff, esattamente come può essere questo col Novara. Finì nettamente 3-0 in favore del Verona. Poi soltanto 2 settimane dopo le due squadre si riaffrontarono nei playoff e il Varese vinse nettamente. Quindi le indicazioni possono essere anche rovesciate, se vogliamo, a stretto giro, ecco, tra la fine del campionato e i playoff in cui ci si gioca davvero il dentro o fuori, mi viene da pensare.
Sì, è vero, sicuramente quest'anno la Serie B è un campionato che ci ha regalato tantissime emozioni, c'è una grandissima bagarre là davanti per la squadra che affiancherà secondo me l'Empoli, perché sarà quella che è favorita per salire, che diciamo il prossimo weekend affronterà il Cittadella in questa sfida importante, e poi sicuramente anche dietro un campionato di Serie B che personalmente l'ho visto veramente apertissimo, un finale thrilling sia per le posizioni in fondo che per quelle davanti, veramente. Secondo me neanche Hitchcock l'avrebbe pensato un finale di stagione così, e ti dico c'è tantissimo interesse, soprattutto anche poi per quelli che saranno i playoff, dove lì si vedranno veramente i valori in campo. Daniele. Anch'io il benvenuto al collega Guglielmetti da Novara. Guardando la classifica, senza logicamente definire la gara a tavolino, però possiamo dire che Novara e Varese possono tranquillamente andare in campo pensando allo 0-0, perché di fatto non rischierebbero poi magari di essere ripresi da Novara e si garantirebbero in maniera abbastanza particolare poi di rigiocare i play-out. Serve un po', diciamo così, non decidere e rinviare poi alle 2 gare di play-out, però quantomeno, diciamo così, eviterebbero magari un'incredibile retrocessione, perché perdendosi e poi in caso logicamente di controvittoria delle Padova si troverebbero soltanto 2 punti dalla formazione veneta e quindi dopo rischierebbero magari retrocessione diretta. Viceversa un pareggio direi potrebbe servire a tutte e 2 le squadre, per cui mi viene da chiedere che lo 0-0 non si possa magari neanche giocare a livello di pronostico della gara fra Novara e Varese. No, io ti dico, condivido perfettamente la tua analisi. È vero, con un pareggio sicuramente entrambe le squadre potrebbero essere abbastanza pagate, però io sono convinto che sia il Novara che il Varese andrà in campo per portare assolutamente a casa i 3 punti, anche perché poi dall'altra parte c'è questo Cittadella che è un incontro veramente delicato in casa, quindi potrebbe esserci anche un eventuale sorpasso. E poi vabbè, sicuramente all'ultima partita ci saranno ancora delle sfide delicate, ricordiamo il Novara andrà in quella trasferta a Bari, oggi erano in 30.000 al San Nicola e l'ultima giornata sarà penso ancora un ambiente molto caldo. Io comunque sono convinto che entrambe le squadre vanno in campo per ottenere i 3 punti, il Varese sicuramente avrà tanta voglia di rivincita e il Novara sicuramente vorrà dare continuità ai risultati casalinghi. Ricordiamo che da quando è tornato agli Ieti nel suo secondo mandato il Novara, a parte la partita col Palermo, ha sempre fatto punti nelle partite casalinghe. Ecco, l'ambiente di Novara come sta rispondendo? Perché è una formazione che, diciamo così, si è trovato a fare incredibile doppio salto in Serie A, adesso si ritrova quasi a fare un doppio salto in Lega Pro. Serve probabilmente la distruzione di tutto quel progetto, la nascita di Novarello, l'intenzione magari di riprovare a salire nella massima serie, per cui come sta rispondendo un po' l'ambiente? Logicamente oltre magari alla delusione si cerca di sicuro di rimanere vicino a squadra, salvare la stagione e poi ripartire, soprattutto anche alla luce delle tante voci di mercato che danno eventualmente anche l'arrivo di un nuovo direttore sportivo, quindi si parla del direttore sportivo dell'Avellino, poi magari anche di altri dirigenti che frequentavano magari dei salotti televisivi e invece sono già pronti a sedere diciamo così, sulla nuova scrivania della dirigenza novarese. Ma quello sicuramente la retrocessione della Novara in Lega Pro, un'eventuale retrocessione sarebbe sicuramente un collasso, quello sicuramente per la società e anche poi in seguito per il centro sportivo di Novarello che negli anni è cresciuto molto. E la città com'è che sta rispondendo? Per la partita contro il Varese di sabato c'è questa iniziativa speciale, ossia l'entrata a €1 in curva nord per appunto supportare la squadra in questa partita delicata. 2 settimane fa c'era tanto sconforto, quando il Novara ha perso, settimana scorsa, dopo la passata in moda c'era tantissimo sconforto. Poi però diciamo che nonostante tutto il tifo azzurro ha sempre dimostrato grande vicinanza all'ambiente e la vittoria in casa, quella contro la Juve Stabia per 2-0, ha portato fiducia, così come anche la prestazione di Livorno, dove anche se il Novara ha perso c'è stato comunque una prova di un segno di vitalità da parte degli azzurri in campo, che il pubblico diciamo, ha captato
E questo è sicuramente un bel messaggio, quello che ha lanciato la squadra e che dovrà sicuramente replicare sabato pomeriggio nell'incontro pomeridiano alle ore 18. Sul frangente, diciamo, dell'organigramma, dello staff tecnico, ho sentito anch'io tante voci, sono tante voci, ho sentito anche la voce di Michele Criscitiello, che dovrebbe essere il futuro direttore sportivo, però io ti dico, al momento si rimane concentrati su quella che è la stagione, il campionato, poi in estate si valuteranno eventuali introduzioni o meno di personaggi all'interno dello staff del Novara Calcio. Ecco, nel frattempo Adriano diamo il vantaggio del Siena con Giacomazzi sul campo della Siena, quindi dopo 29 minuti di gioco la formazione toscana si è portata in vantaggio con un colpo di testa di Giacomazzi. Sì, può, attenzione, riflettersi anche per quel che riguarda il discorso play out, perché Riccardo, domenica c'è Padova-Siena, se Siena vince come fino a questo momento sta accadendo, va a quota 58 raggiungendo il Lanciano e lo Spezia, e dunque per il Padova sarebbe un match ancora più complicato, perché la ragione di classifica sarebbe come per il Siena. È una buona notizia per il Novara questa a tutti gli effetti. Sì, sicuramente quella è una sfida molto delicata per il Cittadella. La squadra veneta, io sono convinto che andrà in campo per mettere un tassello netto sulla eventuale conferma della Serie B, anche se però dall'altra parte il Siena nutre sicuramente grandi ambizioni di raggiungere i playoff e poi giocarsi la promozione nella massima serie. Sarà, dico, secondo me veramente sarà un campionato molto molto equilibrato fino alla fine, che da Padova fino a Cittadella le racchiude tutte queste squadre, compreso anche Varese e Novara. E dunque un finale assolutamente tutto da vivere, con il 4 gol dunque di Giacomazzi in questo campionato di Serie B in questa stagione, che sta adesso sorprendentemente, siamo alla mezz'ora del primo tempo, dando il vantaggio alla squadra di Mario Beretta, che vedremo se riuscirà ad arpionare di nuovo la zona playoff nonostante la congrua penalizzazione. Chiudiamo con te Riccardo, perché vogliamo anche riallacciarci a quello che è un discorso sicuramente da tenere d'occhio nella nostra seconda parte di trasmissione. Tu ieri hai seguito Parma-Livorno, questa partita che poi con il rimbalzo di risultati tra quel che succedeva a Firenze in Fiorentina-Torino e appunto il 2-0 del Parma sul Livorno con la doppietta di Amore ha consegnato ai Ducali un posto in Europa. Però c'è una grossa incognita a questo punto riguardo alla licenza UEFA. Il Parma, tra l'altro, ci sono le date 31 luglio e 7 agosto, le due serate in cui il Parma dovrebbe prendere parte al turno preliminare di Europa League. Però a questo punto ogni dubbio è lecito, e chissà che il Torino, clamorosamente beffato ieri sera, non possa nutrire una speranza con l'eventuale esclusione del Parma per il mancato pagamento IRPEF. Sì, diciamo che c'è stato questo piccolo fatto oggi, cioè piccolo, non più di tanto piccolo, perché si è passati dalla grande gioia di ieri sera della vittoria dei Ducali 2-0 in casa contro il Livorno a oggi, a questa preoccupazione per appunto la mancata licenza che permetterebbe al Parma di disputare i preliminari di Europa League. Si attende sicuramente il rincorso, adesso arriverà la sentenza definitiva attesa il 28 maggio, e sicuramente ci sarà da vedere quello che sarà il responso da parte della Lega. Sicuramente il Parma a questo momento è una squadra che ha meritato pienamente la qualificazione preliminare. Anche ieri abbiamo visto al Tardini una squadra con un livello nettamente superiore che ha dominato la partita contro il Livorno. Ricordiamo che c'è questo mancato pagamento dell'IRPEF. Inizialmente si pensava che fosse un mancato pagamento riguardante lo stadio Tardini, invece riguardante l'IRPEF come è stato emesso. Oggi è stato negato, e quindi c'è anche questa speranza dall'altra parte del Torino che venga ripescata per giocare il preliminare. Sarà molto interessante. Comunque a settimane ci sarà la sentenza definitiva e vedremo quello che verrà deciso dalla Corte. Sì, tra 9 giorni dunque il verdetto. Per quanto riguarda lo stadio, qualche piccolo dettaglio da limare, ma è una questione emersa già almeno un mese fa,
e ovviamente il grattacapo è di ben altra natura a questo punto, perché il Parma non ha ritenuto di dover pagare questi 300.000 euro, e adesso però si trova con il problema evidente tra le mani, perché rischia di essere messa a repentaglio la sua partecipazione all'Europa League. Vedremo ovviamente se il sogno potrà continuare o meno. Riccardo, intanto grazie per essere stato con noi, naturalmente. Grazie mille alla a voi. prossima. Una buona serata, grazie ancora. Ringraziamo quindi il collega Guglielmetti da Novara. Abbiamo parlato del campionato di Serie B e poi anche del discorso del Parma, e a tal proposito, Adriano, andiamo un attimo anche ad approfondire questo discorso, perché tempo fa avevamo parlato della problematica del Tardini, quindi si parlava, diciamo così, di licenza UEFA per quello che riguardava lo stadio, e il Tardini doveva sistemare alcune cose, ma comunque il Parma, diciamo così, era convinto di poter mettere a posto il discorso stadio, e soprattutto c'era la soluzione, nel caso, diciamo così, Serie B, di giocare le eventuali gare a Modena, magari soltanto per i turni preliminari, poi invece la fase a gironi a Parma. Invece poi è nato soprattutto nelle ultime ore anche questo problema del discorso del pagamento IRPEF, considerando che però i dirigenti dell'UEFA settimana scorsa erano andati a Parma e sembrava, diciamo, tutto a posto, quindi un giallo nel giallo che potrebbe poi in maniera incredibile portare all'esclusione del Parma, e poi magari proprio alla richiamata di un Torino che ieri, diciamo così, per propri demeriti, però ci sta magari di sbagliare un rigore al 93esimo, però il Torino nelle ultime due gare, dopo una stagione sfortunata, soprattutto una stagione che a livello arbitrale gli ha dato più contro che a favore, e i Granata ieri si sono veramente divorati la qualificazione al preliminare di Europa League. È un suicidio quello del Torino, perché tra l'altro con una Fiorentina che, diciamo, era stata la squadra che nel 2008 aveva conquistato proprio all'Olimpico contro il Granata l'accesso alla Champions League. Ricorderete quella rovesciata di Osvaldo. Ieri sera sembrava tutto apparecchiato per la, tra virgolette ovviamente, restituzione del favore, e invece questo rigore che a tempo scaduto poteva sovvertire di nuovo le sorti della qualificazione al turno preliminare. Un Toro avanti, una squadra che ovviamente non era chiamata a fare nessun tipo di calcolo, al contrario del Parma. Invece Circi dal dischetto si è divorato la palla del 3-2, ovviamente anche lo sconforto in regia di Giulio Carnelli, che ha deciso di non seguire più il calcio per un anno. Io ricordo quel rigore di Recoba contro l'Helsingborg, possiamo fare un parallelo, quel rigore all'ultimo minuto sbagliato nel turno preliminare della Champions League. Giulio, dai, due parole anche da parte tua. Ci credi nel ripescaggio intanto? Ma non ci credo tanto, anche perché i diritti per l'Europa League valgono più di 300.000 euro di IRPEF, quindi non ci credo più di tanto. Però teniamo presente che l'Inter di Recoba, mi sembra che Moratti avesse speso ben più quattrini. Sì, anche perché Recoba era uno dei giocatori più pagati al mondo, come lo è tra l'altro, abbiamo visto anche con titoli in prima pagina, Leo Messi. Non ha portato granché fortuna, no, Daniele, questa investitura, che poi è reale, ovviamente si tocca con mano per Leo Messi nella partita di sabato, perché il Barcellona ha perso o meglio, pareggiando ha perso la possibilità di vincere la Liga, che invece è andata a Atletico Madrid di Simeone. Sì, soprattutto poi, diciamo così, è stato anche un weekend di calcio internazionale che ha definito l'ultimo scudetto. Rimaneva soltanto da decidere chi avesse alzato il titolo della Liga spagnola, e direi che alla fine in maniera meritata l'ha vinto l'Atletico Madrid, pareggiando 1-1 sul campo del Barcellona, soprattutto dopo essere andata sotto 1-0, aver perso due giocatori importanti come Diego Costa e Arda Turan, e soprattutto poi considerando che Diego Costa non giocherà neanche la finale sabato di Champions League contro il Real Madrid. Invece i colchoneros di Simeone sono riusciti a portare a casa il pareggio, soprattutto poi a festeggiare lo scudetto numero 10 per l'Atletico Madrid, e quindi, diciamo così, anche la Liga è stata definita, e così si riparte con, oltre che la conferma in Francia del Paris Saint-Germain e poi in Germania del Bayern Monaco, con due nuovi campioni nazionali per quello che riguarda sia la Spagna con l'Atletico Madrid che l'Inghilterra con il Manchester City. Tornando poi invece indietro
al discorso Europa League, è vero, veramente i diritti non contano tantissimo a livello economico, però poi magari una cavalcata importante come il Siviglia può portare a casa milionati di euro, e ricordiamo che il Siviglia quest'anno è andato a vincere l'Europa League partendo proprio dal secondo turno preliminare, una cavalcata lunghissima, 19 gare, quindi diciamo così è come se avesse fatto un campionato e mezzo, perché oltre alle 38 gare del campionato spagnolo il Siviglia ne ha fatti 19, in Italia il campionato è 20 squadre, per cui è un percorso lunghissimo. Di sicuro magari il Parma al Torino potrebbero magari non partire con l'obiettivo di vincere, però magari altre squadre come l'Inter, che comunque parte dai playoff, potrebbero avere proprio quello come obiettivo, per cui direi di non scartare il discorso dell'Europa League, considerando che per quanto fatto comunque anche da Juventus e Napoli, entrambe le due formazioni l'anno prossimo, diciamo così, sono salite di fascia, perché la Juventus sarà sicura della seconda fascia e anche il Napoli sarà sicuro della seconda fascia, proprio per i punti acquisiti nel loro percorso di Champions League e di Europa League. Sì, questo è importante, tra l'altro la Juve ha inanellato tutta questa serie di scudetti, il Napoli invece si è ben comportato, a ben guardare nelle stagioni europee, nelle stagioni di Champions soprattutto, quasi come ovviamente stimolato di più da questa competizione. Pensiamo solo a una stagione, questa, in cui ha lasciato la fase a gironi con 12 punti, qualcosa di davvero incredibile in negativo nell'eliminazione della squadra di Rafa Benitez, però ovviamente i parametri UEFA, soprattutto se pensiamo al ranking, sono ben chiari e dunque sono numeri di cui non si scappa. Dunque è un Napoli che può raccogliere in ogni caso i frutti del buon lavoro in termini europei per quanto riguarda la Champions. Poi ovviamente c'è da dire che dopo questa grandissima bagarre per il sesto posto, come dicevamo, sarebbe un peccato se il Parma o in ogni caso la squadra deputata ad andare in Europa League dopo questa volata finale, sia essa il Parma, lo stesso Torino, magari il Milan o la Lazio o anche il Verona, visto che poi dovevamo considerare tutte le possibilità, non sarebbe un peccato se non andassero poi a onorare l'impegno dopo questa volata incredibile per il sesto posto. Vedremo ovviamente dall'inizio del turno preliminare di fine luglio, con a questo punto il Parma allo stato attuale che rappresenterà l'Italia. Il 21 agosto entrerà in scena l'Inter per l'ultimo turno preliminare, ritorno il giorno 28 sempre di agosto. Ovviamente nella fase a gironi c'è la Fiorentina in quanto quarta classificata. Il Napoli invece giocherà il preliminare di Champions, una Champions League in cui accederanno invece direttamente la Juventus e la Roma, che invece torna in Champions dopo parecchie stagioni, sempre in relazione al calcio internazionale. Dopo la sconfitta, o meglio ancora la possibilità sfumata di poter vincere la Liga per il Barcellona, ci sarà un nuovo allenatore, Luis Enrique, destinato alla presentazione mercoledì, quindi l'ex tecnico della Roma che sarà 2 anni, secondo appunto il contratto che ha firmato, sulla panchina dei Blaugrana. È curioso, Daniele, vedere come un allenatore che alla Roma ha completamente fallito poi sia riuscito a trovare una panchina come quella del Barcellona, che non è certo l'ultima squadra al momento. Sì, va ricordato che comunque Luis Enrique arriva proprio da allenatore del Barcellona B, era venuto a Roma, diciamo così, per fare gavetta, l'aveva fatta male, poi è ritornato ad allenare in Spagna, adesso gli è stata data la panchina del Barcellona e, diciamo così, facendo una battuta, forse il Barcellona non ha quasi voluto vincere il campionato, perché immaginiamoci che cosa succedeva se il Barcellona avesse vinto il campionato e Tata Martino a questo punto l'avrebbero quasi per forza dovuto mantenere. Questa è logicamente una battuta, perché il Barcellona gli è arrivato veramente senza benzina in questa stagione assolutamente negativa. Un Barcellona che riparte con Luis Enrique, che ha firmato un biennale, soprattutto con il rinnovo di contratto di Lionel Messi, che pensate andrà a guadagnare qualcosa come 20 milioni di euro netti a stagione, questo per il giocatore più forte al mondo, ma di sicuro adesso anche il più pagato. Per quello che riguarda invece il calcio internazionale, segnaliamo che
oggi è arrivata anche la conferma del nuovo allenatore del Manchester United, Luis Van Gaal, quindi dopo la conclusione delle mondiali andrà ad allenare i Red Devils, contratto triennale valido fino al 30 giugno del 2017 e l'abbiamo detto in apertura di trasmissione, l'anno prossimo comunque ci saranno due squadre che hanno vinto tante Coppe dei Campioni e soprattutto sono blasonate, che però non giocheranno nessuna Coppa europea, una è il Milan e l'altra è proprio il Manchester United. Sì, Milan che dunque dopo la stagione 98-99, quindi parliamo di 16 anni fa, si ritrova di nuovo senza le coppe. Ricordiamo ancora che il Milan quell'anno in cui rimase a dieta dagli impegni internazionali, poi vinse lo scudetto con Alberto Zaccheroni alla sua prima stagione sulla panchina del Milan, quindi chissà che non porti davvero fortuna per un Milan che comunque deve ricostruirsi bene, deve cercare ovviamente una propria identità, partendo magari da quelle che sono state le buone indicazioni dell'ultimo scorcio di questa annata. Parliamo di giocatori come Tarabd o in ogni caso di situazioni da sviluppare meglio, poi ovviamente incognite vere e proprie come quelle di El Shaarawy, che non dovranno più dovranno rimanere tali fondamentalmente. C'è intanto un giro di panchine perché come dicevamo prima è questo il periodo in cui sono le situazioni degli allenatori quelle su cui fare chiarezza. Insomma, da un Conte che resta alla Juve è un po' c'è un po' una sequela di permanenze, perché lo stesso fa Mihajlovic alla Sampdoria, c'è ovviamente il cambio di panchina invece al Barcellona di cui vi abbiamo dato conto, un Simeone che invece si conferma sulla panchina dell'Atletico Madrid, spostandoci invece in Inghilterra c'è l'ufficialità di Van Gaal come allenatore del Manchester United con Ryan Giggs suo vice, e in Francia invece la trattativa tra Zinedine Zidane e il Bordeaux, che insomma è un po' la sua squadra storica, quindi anche un focus legato agli allenatori e insomma a grandi nomi come può essere sicuramente quello di Zidane, l'ultimo che abbiamo dato, ma ribadendo anche la notizia con cui abbiamo aperto la trasmissione odierna, cioè Antonio Conte sarà l'allenatore della Juventus anche per la prossima stagione. La società bianconera ha ufficializzato da poco più di un'ora questa notizia. Ovviamente ha atteso la fine del campionato appena il giorno dopo il termine della Serie A, uno scudetto vinto dalla Juve, il terzo consecutivo. Ecco la conferma anche in via ufficiale di un Antonio Conte ancora legato alla panchina bianconera. Assolutamente, una notizia non notizia, Adriano, perché comunque ricordiamo che il contratto di Antonio Conte scadeva comunque a giugno del 2015. Secondo me hanno deciso comunque di andare avanti e soprattutto magari vedere con il tempo, in base ai progetti che potranno fare, se ci sarà un rinnovo contrattuale. Diciamo così, andando poi nel discorso del dettaglio, la Juventus sicuramente a livello economico non era in grado di dare quei 7-8 giocatori di cambio che il proprio allenatore chiedeva, per cui gli darà qualche giocatore, di sicuro potrebbe arrivare Nani, potrebbe arrivare Lulic, si parla anche di Menez, vedremo se poi ci sarà magari lo sforzo economico per quei 20 milioni di euro richiesti dal Barcellona per portare Sanchez, però più di questi movimenti magari ci sarà qualcosa soltanto di un altro difensore per passare a difesa 4 e un centrocampista, ma non di più, e probabilmente si è rimandato al discorso che a partire dal 2015 la Juventus dovrà riavere nuovi contratti, soprattutto ricchi per quello che riguarda il discorso della Champions League, soprattutto anche dei diritti televisivi della massima serie, per cui magari si riparte proprio da un nuovo progetto e magari sempre in casa juventina si cercherà di far tornare quei tanti giocatori che sono stati dati, diciamo così, in comproprietà ad altre squadre. Quindi è una notizia non notizia, però la Juventus quindi comunque mantiene, diciamo così, il suo condottiero, quello che ha preso una squadra che era reduce da un settimo pessimo posto, soprattutto da non giocare le coppe europee, a farle vincere 3 scudetti e poi ieri all'incredibile quota di 102 punti che penso che per moltissimi anni sarà quasi difficile andare a ottenere. Per il resto è vero, tante notizie di mercato, soprattutto per quello che riguarda i discorsi di panchina. Hai detto giustamente bene te anche del
discorsi europeo, il Paris Saint-Germain ha confermato Blanc, il Benfica è andato a confermare anche il proprio allenatore, il Monaco di fatto ha mandato via Ranieri prendendo quello che aveva guidato il Porto, però pochissimi cambiamenti perché Borussia Dortmund rimane a Klopp, così come il Bayern Monaco a Guardiola, per cui vedremo un po' dove andranno magari tutti gli altri allenatori cosiddetti gettonati, perché magari il fatto che Conte poteva andare via dalla Juventus avrebbe innescato una girandola di panchine che di fatto non ci saranno, per cui vedremo cosa combinerà Spalletti. A questo punto Mancini presumo che rimarrà in Turchia, Ranieri non dovrebbe trovare nuove panchine, quindi aspettiamo soltanto l'ufficializzazione eventualmente di Casa Milan e poi aspettiamo la conferma di Donadoni a Parma e direi che il gioco è quasi fatto e poi andremo proprio a parlare invece del vero e proprio calciomercato, quello di trasferimento dei giocatori. Sì, indicativamente l'inizio del mese di giugno per fare luce e per piazzare un po' tutti i tasselli al loro posto in vista della prossima stagione per quanto riguarda gli allenatori, detto che comunque c'è un campionato di Serie B con i playoff allargati, una Serie B cui facevamo cenno prima, allargati a 6 squadre, quindi si arriva fino all'8° posto, per cui più partite e si protrarrà il tutto fino a almeno alla metà del mese di giugno, quindi anche la composizione della prossima Serie A tarderà magari ad essere definita, con un Palermo che comunque ha già ottenuto la promozione, un Empoli che potrebbe anche farcela già domenica prossima, soprattutto stante il risultato attuale di un Latina Siena in cui è terminato il primo tempo con il vantaggio dei toscani 1-0, ricordiamo gol di Giacomazzi, e il Bari invece ribadiamo ha battuto con lo stesso punteggio il Cittadella nella partita giocata alle ore 19. Ovviamente sappiamo che Serie B, abbiamo detto, di alcuni verdetti per quanto riguarda l'Europa, ma sono retrocessi il Catania, il Livorno ed il Bologna, tutti e tre settimana scorsa non si è dovuti arrivare all'ultima giornata per conoscere i destini delle squadre impegnate nella lotta per non retrocedere. Novità che non ci sono neanche da quello che è successo sabato sera, viene da pensare, perché Antonio Di Natale ha chiuso in maniera assolutamente stratosferica la propria stagione e speriamo non la sua carriera, perché potrebbe ovviamente anche ripensarci. Dalle sue parole insomma è apparso e abbiamo così potuto far trasparire qualche incertezza, qualche così velo di dubbio in ogni caso sul fatto che appenda davvero le scarpe al chiodo nella prossima stagione. Antonio Di Natale, autore di una tripletta nella partita contro la Samp terminata 3-3, soprattutto arrivato a 17 gol. Viene da pensare, Daniele, se fosse durato ancora 3-4 partite questo campionato, probabilmente Di Natale avrebbe preso Immobile in testa alla classifica marcatori. Sì, stiamo parlando di un attaccante che è arrivato, mi sembra, Adriano, a 192 reti a massima serie, per cui anche l'anno scorso aveva detto che probabilmente non avrebbe continuato a giocare, invece l'ha fatto e l'ha fatto ancora bene. Ci auguriamo che quantomeno magari Di Natale possa continuare a giocare a calcio, soprattutto per superare le 200 reti. E a livello di panchine poi si parlerà in settimana anche sul fatto che Guidolin possa rimanere a Udine, perché tante voci avevano dato magari in caso di Guidolin il probabile trasferimento di Mandolini, che ha fatto molto bene con l'Hellas Verona proprio a Udine. Tante situazioni di panchina, l'abbiamo detto, ricordiamo che c'è Pioli che quest'anno era stato esonerato dal Bologna, che comunque è un allenatore che aveva fatto spesso bene, che risulta ancora senza panchina. Un Bologna che ripartirà dalla Serie B probabilmente con Zeman. Il Palermo ha riconfermato Iachini e ci auguriamo che questo allenatore abbia la possibilità di allenare in massima serie, perché ha fatto ha portato tantissime squadre dalla Serie B alla Serie A, ma poi quasi mai gli è stata data la possibilità di allenare nella massima serie. E quindi poi, diciamo così, tante situazioni, in particolare anche quella del Catania, che è retrocesso vincendo le ultime 3 gare della massima serie, però ha confermato Pellegrino ancora alla guida della formazione etnea, che riproverà a ritrovare subito la massima serie. Queste anche, diciamo così, anche le varie notizie delle panchine, magari di formazione di non prima fascia, però sono formazioni che comunque hanno fatto molto bene.
ma di sicuro io penso che Guidolin possa rimanere a Udine, così anche Mandolini potrà proseguire la propria avventura con l'Hellas Verona. Per il Catania si è parlato addirittura di Andrea Stramaccioni, mentre a Bologna si sono un po' allacciati i contatti per Zeman, quindi questa ipotesi abbastanza suggestiva di un allenatore che ha guidato la Roma 2 anni fa. Non è riuscito ad avere effetti il suo ritorno nella capitale, ma soprattutto in Serie B insomma, ha vinto un campionato anche in maniera piuttosto brillante con il Pescara nella stagione 2011-2012, quella ovviamente precedente al suo ritorno a Roma, quindi chissà che Zeman, ricordiamo allenatore classe 47, potrebbe essere stuzzicato dall'idea di tornare in panchina in una piazza comunque blasonata come quella di Bologna, soprattutto se parliamo del campionato di Serie B. Di Natale. E poi Adriano, sì. Scusa, per chiudere magari anche il discorso delle panchine, attendiamo che cosa deciderà di fare il Chievo, se confermerà Corini, e soprattutto penso che le Cagliari ripartirà con un nuovo allenatore e capiremo magari anche se con una nuova proprietà. Sì, Cagliari che sta vivendo ore davvero in subbuglio per quel che riguarda il prossimo futuro societario, dopo aver conquistato la salvezza ancora prima, però aveva dovuto affrontare il discorso di Cellino che ha deciso di acquistare il Leeds, la formazione inglese. Adesso però anche la nuova proprietà del Cagliari è un discorso insomma da tenere un po' monitorato, mentre per quanto riguarda il Chievo ci sono questi 2 anni di contratto che ha voluto sottoscrivere Corini come condizione per tornare sulla panchina giallo-blu, quello che si è appena concluso come anno, e poi ci sarà il prossimo, per cui anche su questa base sembra più probabile la conferma. Poi ovviamente ci sarebbe anche la questione tecnica da affrontare. Per Corini sarebbe la prima volta con una campagna acquisti da poter gestire, visto che sia 2 anni fa sia l'anno scorso è subentrato a stagione in corso e non ha potuto avere voce in capitolo per quel che riguarda il mercato. Dicevamo di Natale che di sicuro non andrà ai mondiali, però ovviamente la lista di Prandelli, e ne abbiamo parlato anche settimana scorsa, dovrà essere ridotta da 30 a 23. In definitiva sarà il prossimo 2 giugno. Intanto tra 7 giorni è previsto il raduno a Coverciano, quindi prenderà il via la macchina organizzativa dell'Italia a vista di un mondiale cui inizio mancano 24 giorni. Ci sarà l'amichevole del 31 maggio a Londra contro l'Irlanda, poi a Perugia contro il Lussemburgo, la partenza per il Brasile il 5 giugno, per poi debuttare il 14, la prima partita contro l'Inghilterra a Manaus. Questo è il programma, ci si avvicina sempre di più alla rassegna iridata e ovviamente la lista dei 30 è stata scelta da Prandelli, è stata compilata prima che finisse il campionato, evidentemente martedì scorso, indicazioni che però in via sommaria erano abbastanza percepibili. Ecco, in ogni caso da 30 dovranno essere ridotti a 23 questi nomi per il mondiale azzurro. È una lista che va ridotta e di sicuro le polemiche saranno tante, perché ci sono già state come alcune esclusioni abbastanza particolari, di sicuro quelle di Gilardino, di Criscito, di Giaccherini, di tanti giocatori che comunque avevano fatto parte del gruppo degli ultimi 2 anni e sono stati scartati di fatto senza motivazioni. Prandelli ha deciso questo, ha fatto addirittura un listone di 31, vedremo che cosa succederà. Personalmente non mi trovo molto d'accordo con le sue scelte, però penso che ognuno di noi abbia le proprie idee. Io soprattutto per la fase offensiva, e quella che vedo più problematica per l'Italia sarà quella di cercare di andare a rete, per cui c'è un Balotelli che viene da una pessima stagione, c'è Gilardino che comunque negli ultimi anni aveva fatto bene in nazionale e di sicuro è il giocatore in attività che in nazionale ha fatto più gol e non è stato convocato. Mi auguro che Immobile di sicuro possa far parte della spedizione, perché è il risultato di capocannoniere a massima serie. Destro comunque aveva fatto bene, Rossi infortuni a parte me lo porterei anche con mezza gamba, e poi bisognerà vedere che cosa deciderà, soprattutto magari
se considerare Cerci come attaccante o meno. Trovo abbastanza assurdo il fatto che sia ritornato Cassano non tanto per quanto fatto dall'ex giocatore di Inter, Milan, Sampdoria, Real Madrid e Roma, ma soprattutto anche perché il gruppo aveva escluso Cassano, per cui non capisco adesso come lo stesso gruppo che l'ha escluso lo possa riabbracciare. Poi tante situazioni per una nazionale italiana che, l'abbiamo detto, vedevamo già che soprattutto a livello nazionale corre poco, per cui magari soprattutto portare chi davanti è in grado, magari anche con l'età, non dico Toni, però soprattutto magari Gilardino oppure altri giocatori che vedono molto bene la porta giocando in area, potevano dare una mano. Però attendiamo, diciamo così, anche gli ultimi tagli di Prandelli e soprattutto in considerazione Adriano che la formazione azzurra ha un girone abbastanza difficile, perché con l'Inghilterra e poi con l'Uruguay di fatto ne passeranno soltanto 2 su 3, per cui si rischia già magari anche di andare a casa soltanto dopo 3 gare. Sì, un girone assolutamente impegnativo contro l'Inghilterra, che l'Europeo del 2012 è stata vittima dell'Italia, però soltanto dopo i calci di rigore. Erano i quarti di finale, vedremo se contro la squadra inglese, l'Italia, che peraltro esordirà al mondiale il giorno 14 di giugno, potrà portare via i 3 punti oppure no. Ovviamente il mondiale andrà a caratterizzare l'estate anche dal punto di vista dei nostri commenti, delle nostre cronache che insomma vi proporremo già dai prossimi giorni. Il campionato di Serie A è finito, ma sabato si assegna la Champions con la finale di Lisbona tra Atletico Madrid ed il Real, quindi derby spagnolo, derby di Madrid anche più nello specifico, dunque assoluto interesse per questa partita a cui ci si sta avvicinando sempre di più. Proprio sabato saremo in onda, però ovviamente come sempre a partire dalle ore 13 con Calcio Parlando, un'ora di trasmissione in vostra compagnia per tutto quello che riguarda la stretta attualità pallonara, per cui rimandiamo ai nostri ascoltatori l'appuntamento per sabato. Calcio Parlando on air, quindi sabato con l'appuntamento logicamente con le vicende del campionato di Serie B e le anticipazioni della finale di Champions League. Invece da domani ritorniamo logicamente online con tutti i nostri approfondimenti su www.calcioparlando.com, mentre in tempo reale tutte le notizie per quello che riguarda il mondo del calcio italiano ed estero proseguono sui nostri profili Facebook Calcio Parlando RPL e poi sul profilo Twitter @Calcio Parlando. Per cui da Daniele Madasi e Adriano Ancona un ringraziamento per averci seguito. Calcio Parlando a livello radiofonico torna in onda sabato. Buon proseguimento di serata sulle frequenze di